Non ce la vedi più. Ho capito tu prevede. O pesce. A macchina su so marcia a pid. Buongiorno, buongiorno a tutti che di Ginnuestre. Oh, sto a me, una certa che la somera, bomba a mano, trick track. Ebbene, umano che hanno messo 500 euro di multa, a scemere tutto quella roba da. Non si capisce niente. Perfino sto a me, la cobra, guagliù. State attenti alle dicete. Beh, passiamo alla prima notizia, va. Un giorno di Natale, vengono tutti con la fidanzata. Sì, portano la guagnetta, la presentano. Dice, mamma, questa è la mia ragazza. Ah no, questa è la guagnetta a me. Ah no, cosa, papà, questa è la guagnetta a me. No, questa è la uzzi. Te presente, si fidanzano, tutte queste cose qua, a come arriva, a come passa un anno, non ci stanno più queste guagnette qua, hanno cancellato tutte le guagnette, e capì? Allora la vita, questa sì, vabbè, abbiamo capito tutte cose, tanto oramai diciamo fidanzamento, quando può durare? Un anno, massimo 2 anni, stanno qui che si fidanzano ogni suo umano, piglia qui e lascia qui, piglia qui e lascia qui, e c'è stesso, oh, frutta verde, piglia la bella, lascia la pera, piglia. Comunque, ogni anno ti presentano sempre la guagnetta nuova a casa. E capite lì? Sì, non ha presentato, tanto la riceve. Una puerta nostra. Ho capito prima, è venuto tutto entusiasta, ma noi a Marapiccia hanno visto un capito di prima. C'è questo un capito di prima. Dice, forse una medusa che accusa. Dice, sì, però un bello, sai qual è? Ha detto, qual è un bello di questa notizia qua? Ha detto, sì, che è fuori stagione. Niente da bene, ma credeva che aveva successo. Ha detto no, che chi dà la capita da prima, la vita solamente a stagione, quando aveva a mare, che aveva orare, perché la vita, così. Invece mo l'abbiamo vista proprio a tempo di verno. E va bene, quale? Vuol dire che è una novità, tanto, tutte cose a cangiare. Non ci scordando che quest'estate cadevano le foglie e detto ne fa conto c'è qualche capita da prevedere noi ci lo vediamo la prevede abbandono, ma tu dici ma c'è la tinno con la prevede? No, io ce l'ho con certi preti e capite che non fanno il bene del quartiere, cioè praticamente non ci pensano alla cristiana con il quartiere. Vabbè, un capito da prevede non c'entra niente. Non tutti possono mangiare pesce. Eh sì, tu dici vabbè, non tutti possono mangiare, può fatto che costa assai, e costa specialmente in questi giorni. Stanno a chiedere che poveretti non ci possono mangiare. E stanno a contare del pesce azzurro, diciamo. La licia, la vope, che poi è un pesce sano, è un pesce che contiene l'omega 3, che cose, fosforo,
tutta quella roba e tu dici vabbè, chi ti sarà mangiare la lice e tu c'è da mangiare. E le treghe, la gamberone, la cosa, però purtroppo le cristiane non tengono manca la linea, manca che fanno a pasta e cicera, vabbè. E c'è di, e stai vita televisione, i posti sono aumentati, Camposanto hanno aumentato un po'. Il PIL, vabbè, il PIL sì, questo così, questo là, l'Italia oramai è uscita, ha assunto pace, sto nella cristiana con il pesce, o vedono con il binocolo, vabbè, mo io ho fatto, mangio di più a iatta, spine di pesce, chi ti manco vedono. A Vergelessa, una Vergelessa che è terribile, questa qua, per Camanano, no? E in avuto per sbaglio, ci va da un'amica mia e metteva la macchina su suo marciapiede, non su suo marciapiede, una ruota su suo marciapiede. Allora è venuto questo, no, mazza di manduto, ha detto, di chi è questa macchina? Ha detto, a me. Ha detto contravvenzione, ha detto ma tu non sei qui che facevo quella specie di facevo telegiornale, ha detto sì io so, ma cadeva che dicendo che io facevo telegiornale non ci mi faceva la contravvenzione. Ah tu sì, ha detto vicino a me, qui che parla male la polizia locale, della vigile urbana, della cosa. Moda che fa molto, poi stavano da niente insieme a questo, che noi e amici che aveva pure Vergelessa. Ha detto non parla tu con quello, ma vabbè, ha detto state zitto, ha detto non parliamo, poi ma vecchia, intanto quello scriveva. Ha detto senta, ma io non sono io che parlo così, è il mio collega, quello che face. No, tu sì, non fa scarica guarri, tu sì. Vabbè, comunque all'ultimo ha detto per sta volta asciutta, la prossima volta parla buona, da polizia locale, o non stai non vincere. L'assessore alla cultura Sebastian ha detto che Fusc è pronto. A marzo ha detto Fusc è pronto a marzo. E l'hanno chiesto, hanno detto ma come deve essere il Fusc? Come deve essere il Fusc? Dice deve essere il teatro comunale. E teatro comunale significa che il comune l'ha dato, è un comune, no? Dice che i lavori hanno aiutato un po' a rilento, perché dice che acchiarno le cose antiche, hanno scavato, allora si hanno bloccato il lavoro. Però ha garantito Sebastian che il lavoro a marzo tutto finisce, dice ma automaticamente, a come spiccia nel lavoro, inizia l'attività del Fusc. Poi ha detto il Fusc non sarà cinema, sarà solamente teatro. Praticamente a così l'uomo un peso all'Orfeo e ho dato che ha fatto da mestre. Vabbè, comunque il Fusc apre a marzo, voglio, mattina per l'abito da sera. Tutta la badante che mi cangiate, c'è io tutta la badante che mi cangiate. E non che mi sta passando sbuono, chi è nervoso, chi è che facevano il dispetto, chi è che si chiudevano la mano e fumavano le sigarette, chi è che grattavano, insomma, non che visto una decina, non che visto.
E questo che teniamo faceva a cuore, no? E sapeva che a me non mi piace la vermicida, è una bella guagnetta, una brava cristiana, a me non mi piace la vermicida e non mi piace la cucuzza. E siccome che mi vuole bene, mi face sempre la vermicida e sempre la cucuzza, va bene? Non ne voglio vermicida e nemmeno cucuzza. Comunque ha insistito e mi sta facendo imparare a mangiare la vermicida e a zucchine. Tu dici, ma piccina ce la puoi vedere, sto cosa? E sì, piccina, una volta che hai visto cenare con la vermicida, a una panna in terra, non da volta mi faceva una buffata di una dieta di cucuzza e da tanto come vede la cucuzza e la vermicida, ma aveva una volta a stomaco, va bene? E questo sapeva che non c'era da fare la vermicida e non c'era da fare la cucuzza e la fece puntualmente. L'UNESCO, c'è l'UNESCO, fece la pazzella è patrimonio dell'UNESCO, vuol dire che è una cosa che solo a Napoli ho fatto, la margherita, tutta quella cosa è famosissima in tutto il mondo e dice che la margherita è stata inventata proprio quando c'è la regina Margherita a Napoli, che hanno inventato questa pazzella qua e ha diventato famosa e tutte le pizzaiole da Napoli la pazzella la fanno buona. A me mi piacevano quelle di Gina, che la Gina suole da moda. Comunque a Napoli fanno la pazzella che è alla fine del mondo, possono dire che fanno certe pazzelle, mettono invece della mozzarella, mettono a resina, invece del sugo, mettono un pelato che viene dalla Cina. Comunque, la pazzella Margherita è diventata patrimonio dell'UNESCO. E mo parliamo di Matera famosa per il pane, pure il pane di Matera è patrimonio dell'UNESCO, tutto patrimonio dell'UNESCO, pure sta seggia è patrimonio dell'UNESCO. Eppure per presepe, ma la cosa che è tradizionale di Matera sono le sasse di Matera, avete visto? Che li abitavano dalla buca, dalla montagna, dalla cosa. Hanno scritto pure un libro, Cristo si è fermato a Eboli, un libro famosissimo. E poi è stato pigliato per un sacco di sette cinematografiche, La Passione di Cristo, di Mel Gibson. Hanno fatto un sacco di film di Basilicata, Costo a Costo, tutti quei film di... Mentre il film che fanno qua, sparatori, inquinamento, morti e feriti. Abusivismo, 5 vigili sequestrano tutta la roba. Dice che hanno asciuto da 1, 5, poi dice quello, hai parlato male di me, in 5 dice che hanno asciuto. S'hanno pigliato tutte cose, s'hanno portato all'ulanza, hanno smantellato tutta la roba e cristiani hanno rimasto senza soldi e senza niente. Tu dici, non puoi chiudere un non lo puoi chiudere tutte e due, non c'è da mangiare qui. E ce ne sai, a questo è scritto che a 5 nessuno hanno sequestrato la roba, mo da me c'è un lì. Posso dire che chiudete qualche voto in vecchio, anche perché a qua disoccupazione e a galoppa, ma tu dici, ma qua stanno chiedendo che parla a tasca, è giusto, accedendo un negozio, poi come minimo 40.000 euro all'anno, a dove c'è pigliare?
da Fresina, però è pure esagerato, uno che non tiene niente, che busca la mucettia oggi, 5 vici, si portano tutte cose e l'azzettano da culo intero. Capes, piatte, bicchieri e ceramica da grottaglia, famosi in tutto il mondo. E comunque vi voglio parlare della lotta. Tu dici, vabbè, c'è da fare con la Capes. Innanzitutto la ceramica da grottaglia è la meglio del mondo. Poi hanno parlato alla provincia e hanno detto che hanno aperto l'aeroporto subito, chi da Lecce, chi da Bari e chi da Brindisi hanno inzappato la recca, che tocca mi dà pre. E intanto la provincia ha detto sa da aprire l'aeroporto, ha detto una struttura del genere non ci può stare da così. Vabbè, c'è io queste picche di paura, le parise tutte le messe le fanno, l'aeroporto di Bari, l'aeroporto di e l'aeroporto di Taranto, vabbè, che Taranto è una delle più grosse città che si ha sud. C'è io, ma c'è per forza quella ma c'è a grottaglio, da maccattana la pesa e a ma picchiare l'aereo, e la ma porta a malana sta capesa. Chiamano me! San Gregorio Armeno, c'è brasile, tutto l'anno si organizzano le gite per fare visita a San Gregorio Armeno, a Davide tutti i personaggi di attualità, a cominciare a vedere a Sarri, do Napoli, a Cecilia, do Grande Fratello, a cominciare a vedere a Trump, o Pub, che la mette in Brasile. E chi sono veramente artigiani che fanno certe statue che sono alla fine del mondo. San Gregorio Armeno, dalla Vanna da Napoli. Come quanta turisti che vanno alla fine del mondo. E gli anche le statue che sono un capolavoro. Oh pallone! Voi sapete che il pallone la domenica lascia la polpetta per giocare. E allora la lascia. E do stomaco la lascia. C'è va a pigliare. C'è va venuta davanti, la va a svegliare. Finalmente abbiamo vinto. La che dette che l'aria si sentiva in dall'aria la vittoria. Che avemmo ci vince qua a Torres, apposta a Cazzarò, apposta. Comunque la Coppa dei Campioni avete visto, un Napoli non ci sta più, e la Juventus ha da giocare con Juve e Tottenham, e a Roma ha da giocare con Shakhtar. Vabbè, poi hanno fatto tutto sul test, stanno giocando un sacco di partite, hanno un interesse che Taranto ha vinto, forza Taranto e a ci scatta poi. Eppure sto dicendo essa spicciata, bella, fresca, allegra, da lunedì, a come ne piace a noi e a come vi piace a voi. Oggi pasta alla pizzaiola, frittata con spinaci, do spara allo studio, do bandescette, una frattura di volpe, è buono volpe, e calamare, una bottiglia di vino, frutta fresca, uva, piangura e maranci, poi una bella tazza di caffè, bella garbata e poi e dopo portafoglia, beh, salutiamo a tutti i telespettatori di Teleonda e all'editore Luciano Sebasti e a tutti i collaboratori. Poi un saluto a Tarchiana, oggi un nome, domani una leggenda,
E poi a signor Radduci Giovanni con la sua consorte, alla famiglia Ressa, Carriere, la sorella d'Andrea, a Michelone, a Cifarella, Albano Angelo con la madre Carolina, a Umberto con la madre, a Ciccio con la madre, a Pinuccio e Mattia Ercole, e poi alla famiglia Cacciatore e soprattutto a Valentina. Vabbè, la notizia ve l'ha chiedata, la salute ve l'ha fatta, ne vediamo.